il piccolo paguro per il piccolo paguro fu una brutta giornata quando la sua conchiglia venne pescata piccolo paguro si trovò fuori dal mare dietro un cartello triangolare eccolo sulla tartaruga non si preoccupò tuttavia nuovi amici lo accolsero con simpatia di triangoli poi era pieno il mondo non è vero che è solo tondo e qui ogni tanto però al mare ripensava e dietro una vela di navigare sognava ma alcune cose scoprì gli piacevano molto anche qui come il gelato un anno così passò e paguro lo festeggiò poi in fondo al mare ritornò ciao paguro